Previsioni per oggi. Al mattino. Sulle coste. Cielo molto nuvoloso coperto. In montagna. Alternanza di sole e nubi sparse. Nel pomeriggio. Sulle coste. Coperto con possibili deboli piogge. In montagna. Coperto con possibili deboli piogge. Previsioni per domani. Al mattino. Sulle coste. Alternanza di sole e nubi sparse. In montagna. Alternanza di sole e nubi sparse. Nel pomeriggio. Sulle coste. Alternanza di sole e nubi sparse. In montagna. Coperto con piogge intermittenti.